Roberto Zonta, Bassano torna alla vittoria, ma l'aspetto positivo è che questa squadra ha fatto la partita che serviva, cioè con sagacia, con raziocinio, con discernimento, senza affrettare quando era il momento e colpendo negli spazi più giusti. Sì, abbiamo fatto, come hai detto tu, la partita che serviva, perché innanzitutto era una partita delicata. L'avversario, nonostante poi il punteggio finale era ostico, l'avevamo anche visionato in settimana, aveva fatto un pareggio col Grosseto e veniva su in fiducia, quindi sapevamo che per noi era un passaggio fondamentale. All'inizio forse non siamo stati brillanti, eravamo anche un po' tesi, forse la posta in palio per i ragazzi era alta, però poi ci siamo sciolti. Il secondo tempo credo sia stata anche una bella partita, anche il secondo tempo. Questa squadra, l'hai detto tu, ha ancora margini di crescita, oltre al fatto che deve essere ancora al completo, non si è mai vista dall'inizio della stagione. C'è un derby sicuramente stimolante col Valdagno, è una sfida che va affrontata con lo spirito di una formazione che deve mettere un mattone sopra l'altro per arrivare al suo obiettivo, che lo ricordiamo è ancora al momento quello della salvezza. Sì, al derby cominciamo a pensarci da domani, perché fino ad oggi eravamo concentrati su questa gara qua, che come dicevo prima è fondamentale. Adesso andiamo avanti partita per partita, sappiamo che dobbiamo guardare dietro perché non abbiamo ancora risolto i nostri problemi di classifica, ma sappiamo anche che questa squadra ha delle potenzialità e ho fatto i complimenti ai ragazzi perché stasera si sono dimostrati anche squadra, sì, hanno gestito, e anche il gruppo di chi non ha giocato era presente e hanno fatto gruppo e stanno lavorando bene assieme, quindi da questo punto di vista sono soddisfatto. Certo che commettiamo ancora degli errori anche banali a volte, ci mettiamo una pezza, ma se togliamo quegli errori là, aumentiamo ancora di un tono l'intensità, penso che la squadra possa dare qualche soddisfazione.